Martigiella? Sì Martigiella? Sì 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 Nooo! Cazzo! Porca puttana! Abbiamo fatto una roba! Bravo Jack! Cazzo! Al nuovo con lui c'è venuto con una pallina simile, bellina, questi ragazzi di Savona. Ma è tu dove? Ah! Nooo! ै No, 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 no! no perdono perdono e col A presto. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti